Musica Nuovo patto di amicizia per la città di Fano che sabato scorso si è unita in gemellaggio anche con Vielisca, un comune polacco che conta circa 48 mila abitanti e che sorge su di una delle più antiche miniere di sale operanti al mondo funzionante dal medioevo. Dopo Rastat in Germania, Saint-Huallemont in Francia e Saint-Holbans nel Regno Unito la città della fortuna ha allargato di nuovo gli orizzonti firmando ufficialmente il protocollo che ha assaldato i rapporti istituzionali tra i due paesi Dopo la cerimonia che ha visto il sindaco di Fano Seri e la presidente del consiglio Fulvi piantare simbolicamente un albero nel giardino a fianco del municipio di Vielisca l'altro ieri è stata alla Sala Verdi del Teatro della Fortuna ad accogliere una delegazione della cittadina polacca rigorosamente in abiti storici guidata dal sindaco Arthur Korziol Per Fano, oltre al primo cittadino e parte della giunta era presente il corpo della polizia locale con il gonfalone della città della fortuna è un modo per rafforzare l'identità europea è un modo per rafforzare il rapporto fra le genti, fra i popoli europei quindi sono molto contento di questo incontro, di questo gemellaggio che ovviamente sarà seguito poi da rapporti tra associazioni, istituzioni che saranno poi la vera anima e la vera vita del gemellaggio quella tra Fano e Vielisca è un'amicizia che parte dal lontano 27 agosto 1944 quando le truppe del secondo corpo polacco comandato dal generale Anders liberarono Fano dall'invasione nazista assieme all'esercito inglese le istituzioni hanno già fatto il suo lavoro di conoscere, di iniziare la collaborazione adesso il tempo per le associazioni, per i diversi gruppi dello sport, di cultura in altri ambienti di fare i legami tra di loro Fano, mi piace molto a Fano soprattutto una cosa la città dei bambini e delle bambine guarderemo, valuteremo questo progetto e cercheremo di svilupparlo anche da noia Vielisca pozwolę sobie pozdrowić wszystkich mieszkańców Fano vorrei approfittare e salutare tutti i cittadini di Fano augurare una buona colaborazione con i cittadini di Vielisca la morte d'Italia chiamò si